Allora, nome? Biasi No, vincito Vincantonio, Biasi Eh, dove sei nato? Parono Dove? Parono Dove? Parono Quanti anni hai? Quanto a scoppenso 20 Usi il mio figlio? Sì Di che marca? Acqua flessa Di che marca? Acqua flessa Quanta volta c'è? Quante volte ho sentito? Quante volte ho sentito mai? Mai Mai Qua volta l'anno Una volta? Ah, a capo d'anno No, a 20 marzo A 20 marzo Eh, di facile? Sì Con il sapone? Sapore, liquido Mi chiamate? Sapo, so La faccia più d'è che puoi La faccia più d'è che puoi Quando sono del presto Che faccia fai quando cagli? Oh Eh, la faccia più bella che puoi La faccia più bella che puoi Bella? Non mi trovo Mi cuore c'è il pene Mi cuore c'è il pene Mi cuore c'è il pene Eeeh, qui mi spesso C'ho tu Come digiti? Come? Coballicini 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 Che fai? No, no, no effects E prezise la lua, eh Si Iscola tipi K E prezise la lua wal' Iscola tipi Emoji No No Intensi